Vergine Clemente, Vergine Fedele, Modello di Santità, Sede della Sapienza, Causa della Nostra Gioia, Tempio dello Spirito Santo, Tempio di Gloria, Modello di Vera Pietà, Rosa Mistica, Gloria della Stifte di Davide, Splendore di Grazia, Casa d'Oro, Arca dell'Alleanza, Porta del Cielo, Stella del Mattino, Salute degli Infermi, Rifugio dei Peccatori, Consolatrice degli Afflitti, Aiuto dei Cristiani, Regina degli Angeli, Regina dei Patriarchi, Regina dei Profeti, Regina degli Apostoli, Regina dei Martiri, Regina dei Confessori della Fede, Regina delle Vergini, Regina di tutti i Santi, Regina concepita senza peccato originale, Regina Assunta in Cielo, Regina del Santissimo Rosario, Regina della Pace, Regina delle Famiglie, Prega, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, Ne кажется, Gnaevi, Regina degli Amogli, Regina dei聯樂, Regina deifolio della Fede, Regina dei Antibati, Regina deivermi están la Fede, Regina dei Tin syllabus, Regina dei Epilini, Regina dei Ultimani, Regina delle Triarchi, everyday territ礼 gia exploding unsubili. al Padre, secondo le intenzioni della Madonna e secondo le intenzioni del Sommo Pontefice. Padre nostro, che sei nei Cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurre in tentazione e non liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne e benedetta tra tutti e con Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi i peccatori.